esclamazione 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 toro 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 veloce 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 continente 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 ruolo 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 permettere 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 completare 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 principessa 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 passatempo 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 elicottero esclamazione toro veloce continente ruolo permettere completare principessa principessa passatempo passatempo elicottero elicottero argomento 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 ristorante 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 pazzo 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 esplorare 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 galleggiante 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 marino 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 argomento orgoglio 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 Naturale. Vicino. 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 Volere. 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 Argomento. Argomento. Ristorante. Ristorante. Pazzo. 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 Esplorare. Esplorare. Galleggiante. Galleggiante. Marino. Marino. Orgoglio. Orgoglio. Naturale. Naturale. Vicino. Vicino. Volere. Volere. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. lupo riscrivere riscrivere gobba respirare respirare prezioso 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 difficoltà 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 idioma idioma e orologio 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 attività commerciale lupo lupo riscrivere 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 gobba gobba respirare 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 risoltare Prezioso Difficoltà Idioma E E Orologio Orologio Veramente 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 Stabilire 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 Tavola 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 Comporre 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 Ricevuta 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 Visita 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 Marito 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 Prezzo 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 Agenzia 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 adesso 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 veramente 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 stabilire stabilire tavola tavola comporre comporre ricevuta ricevuta visita visita marito marito prezzo prezzo agenzia agenzia adesso adesso villaggio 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 Turista Incontro Incontro Che cosa? Che cosa? Che cosa? Modello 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 Distruggere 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 Marmellata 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 Lato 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 Diapositiva Indicare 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 Villaggio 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 Turista Turista Incontro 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 Che cosa? Che cosa? Modello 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 Distruggere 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 Marmellata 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 Lato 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 Diapositiva Diapositiva Indicare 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 Cenno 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 Ordinare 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 Organo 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 Laboratorio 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 Desiderio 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 Rotazione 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 Riempimento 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 Popolare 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 Fino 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 Aumentare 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 Cenno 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 Ordinare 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 Organo Organo Desiderio Rotazione Rotazione Riempimento Riempimento Popolare Popolare Fino Fino Aumentare Aumentare Accettare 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 Schiocco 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 A partire dal A partire dal A partire dal Granchio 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 Globale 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 Stretto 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 Rimanere Rimanere L Rimanere Rimanere Vedere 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 Difettoso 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 Accettare Schiocco Schiocco Prestazione A partire dal A partire dal Granchio Granchio Globale Globale Stretto Stretto Rimanere Rimanere Vedere Vedere Difettoso Difettoso Oncia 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 Salato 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 Poco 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 Membro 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 Dito del piede Dito del piede Scopo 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 Curioso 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 Le luci Tratto ESS Tratto Messaggio Ingegnere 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 Oncia Oncia Salato Salato Poco Poco Membro Membro Dito del piede Dito del piede Scopo Scopo Curioso Curioso Tratto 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 Messaggio Messaggio Ingegnere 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 A Tabacco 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 Morte Marte Marte O O O O O Primestre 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 Omestà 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 Abbaiare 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 Nominare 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 Fata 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 A A Tabacco Tabacco Morte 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 O O O Trimestre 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 Onestà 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 Abbaiare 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 Nominare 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 Francobollo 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 Torta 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 Soddisfare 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 interrompere progredire progredire cucciolo cucciolo malattia malattia poeta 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 credibile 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 maschera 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 palloncino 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 torta torta soddisfare soddisfare interrompere interrompere progredire progredire cucciolo cucciolo malattia malattia poeta poeta credibile credibile maschera palloncino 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 telecamera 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 navicella spaziale navicella spaziale navicella spaziale navicella spaziale ruvido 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 libra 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 superiore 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 condivide condividere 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 Espedizione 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 Urlo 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 Familiare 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 Nascita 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 Telecamera Telecamera Navicella Navicella Spaziale Navicella Spaziale Ruvido Ruvido Libra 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 Superiore Superiore Condividere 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 Espedizione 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 Urlo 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 Familiare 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 Nascita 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 Sociale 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 Salto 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 Religiosità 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 eco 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 ragazzo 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 foglia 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 ultrasuono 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 ferita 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 sviluppo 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 ascolta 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 sociale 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 salto salto religiosità religiosità ecco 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 Foglia Foglia Ultrasuono Ultrasuono Ferita Ferita Sviluppo Sviluppo Ascolta Ascolta Incassato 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 Pure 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 Pistola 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 Su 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 Ruota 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 Sembra Sembrare Mettere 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 Sottomarino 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 Pipistola Pipistrello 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 volare incassato pure pistola pistola so so ruota ruota sembrare sembrare mettere mettere sottomarino sottomarino pipistrello pipistrello volare volare grattacielo Grattacielo Schiudere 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 Bollettino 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 Qualità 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 Sottobicchiere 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 Corretta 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Morto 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 Avvisare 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 Grattacielo Grattacielo Scop Roland Schiudere Schiudere rainbow Bollettino Kaitvan gamcano Ballettino Ballettino Ccompetzus Kind наст Jose Bigo Sottobicchiere Sottobicchiere Corretta Corretta Condanna, frase Condanna, frase Essere d'accordo Essere d'accordo Morto Morto Avvisare Avvisare Abuso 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 Università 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 Pecora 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 Sfare riferimento Sfare riferimento Sfare riferimento Sfare riferimento Sfare riferimento avventura regalo può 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 vigore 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 api di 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 abuso abuso università università pecora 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 fare riferimento fare riferimento avventura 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 regalo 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 può può o o vigore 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 ape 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 di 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 supporto supporto pubblico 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 preferito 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 cantare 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 Vela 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 Più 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 Conchiglia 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 Risposta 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 Casco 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 Sopra Sopra Sopporto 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 Preferito Preferito Cantare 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 Vela Vela Più Sopra Più Conchiglia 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 Sopra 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 casco doccia doccia Parlamento Parlamento Hanno Tentativo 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 grano grano rana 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 pericolo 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 negativo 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 amicizia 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 elezione elezione doccia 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 parlamento parlamento hanno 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 tentativo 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 grano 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 rana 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 pericolo pericolo grano grano negativo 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 amicizia amicizia elezione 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 microfono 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 modificare Modificare. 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 Consapevole. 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 Leone. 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 Ruotare. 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 Serratura. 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 Recitare. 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 Tutti. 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 Gentile. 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 Guanto. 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 Microfono. Microfono. Modificare. Modificare. Consapevole. Consapevole. Leone. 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 Ruotare. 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 Serratura. Serratura. Recitare. Recitare. Tutti. Tutti. Gentile. Gentile. Guanto. Guanto. Mondo. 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 Singolo. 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 Orientale. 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 Rispondere. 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 Spavento. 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 Spezzatura. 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 Spaventare. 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 Soffrire. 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 Avvolgere. Avvolgere. avvolgere avvolgere romanzo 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 mondo mondo singolo singolo orientale orientale rispondere rispondere spavento spavento spezzatura spezzatura spaventare spaventare soffrire soffrire avvolgere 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 romanzo romanzo tu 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 st stare in piedi stare in piedi stare in piedi cont impasto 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 Impasto. Impasto. Bicchiere. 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 Tempesta. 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 Fascino. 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 Riciclare. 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 Scortese. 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 Diplomato. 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 Terra. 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 Tu. Tu. Stare in piedi. Stare in piedi. Impasto. Impasto. Bicchiere. Bicchiere. Tempesta Tempesta Fascino Fascino Riciclare Riciclare Scortese Diplomato Diplomato Terra Terra Abbastanza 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 Fraintendere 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 Dedicare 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 Favore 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 Selvaggio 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 Pollice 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 Architetto Opinione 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 Ambiente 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 Abbastanza Incinta Incinta Fraintendere Fraintendere Dedicare Dedicare Favore Favore Selvaggio Selvaggio Pollice Pollice Architetto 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 Opinione Opinione Ambiente Ambiente Insieme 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 Buio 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 Medico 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 Asta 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 Immaginazione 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 Genetico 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 Racconto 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 Impedire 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 Debole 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 Insieme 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 Buio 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 Medico Medico Asta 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 Racconto Racconto Silenzioso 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 trasmissione pacco pacco smeraldo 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 nè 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 formica sensibile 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 silenzioso silenzioso connessione connessione trasmissione trasmissione pacco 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 smeraldo smeraldo nè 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 pilota pilota rappresentare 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 formica formica sensibile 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 lamentarsi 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 Shana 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 Si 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 Ferire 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Superfice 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 Cellula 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 Scientifico Scientific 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 Cellula Fabbricante Fabbricante Fabricante Fabbricante Fabbricante Lamentarsi Scena Scena Se Se Ferire Ferire In profondità In profondità Superfice Superfice Cellula Cellula Scientifico Fabbricante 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 Noce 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 Nessuna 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 Umore Unico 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 Splendere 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 Relitto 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 Ingegneria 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 Partenzeriore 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 sangue palazzo palazzo noce nessuna umore unico unico splendere splendere relitto ingegneria parte inferiore parte inferiore sangue palazzo palazzo attraente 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 bisogno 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 appendice appendice disaccordo disaccordo gara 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 delicatamente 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 arretrato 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 riuscito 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 Disaccordo. Gara. Delicatamente. Arretrato. Prova. Prova. Raccogliere. Raccogliere. Riuscito. Riuscito. Divestente. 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 Brocche. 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 Guida. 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 Piede. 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 Inviare. Braccio. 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 CLIENTE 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 DECISAMENTE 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 DIVERTENTE DIVERTENTE BROCCA BROCCA GUIDA GUIDA PIEDE PIEDE INVIARE INVIARE BRACCIO BRACCIO QUALUNQUE COSA QUALUNQUE COSA UNIRE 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 CLIENTE CLIENTE decisamente decisamente verso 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 vita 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 ragno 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 professore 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 schermo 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 sospiro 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 sperimentare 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 caldo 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 dolore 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 miserabile miserabile verso verso vita vita ragno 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 professore professore schermo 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 sospiro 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 sperimentare sospiro pro Caldo Dolore Dolore Miserabile Miserabile Metallo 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 Attenzione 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 Sedersi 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 Clima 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 Meravigliarsi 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 Ravanello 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 mostro festival festival metallo attenzione sedersi clima meravigliarsi invitare invitare ravanello ravanello preparativi preparativi mostro festival festival circa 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 principale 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 regola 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 futuro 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 brillante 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 cinghia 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 seppellire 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 inquinamento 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 inquinare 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 Dispositivo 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 Circa Circa Principale Regola Futuro Futuro Brillante Brillante Cinghia Seppellire Seppellire Inquinamento Inquinamento Inquinare Inquinare Dispositivo Dispositivo Pensare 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 Riserva Riserva Separazione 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 Rendere Rendere Riga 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 Popolazione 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 Vero? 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 Alba Alba Raschiare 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Pensare Pensare Riserva Riserva Separazione Separazione Rendere Rendere Riga Riga Popolazione Popolazione Vero? Vero? Alba Alba Raschiare Raschiare Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Cittadino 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 Pauruso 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 Scuotere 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 Ospite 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 Avere Avere Intenzione Avere Intenzione Avere Intenzione Avere Intenzione attrezzatura pasto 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 caratteristica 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 cittadino cittadino pauruso pauruso scuotere scuotere compagno compagno ospite ospite salvare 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 avere intenzione avere intenzione attrezzatura attrezzatura pasto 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 caratteristica caratteristica esplosione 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 corsa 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 schema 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 propriamente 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 grotta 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 Noi. Copia. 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 Intonazione. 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 Droga. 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 Esplosione. Esplosione. Corsa. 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 Schema. Schema. Propriamente. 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 Grotta. Grotta. Bagnato. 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 Noi. Noi. Copia. Copia. Intonazione. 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 Droga. Droga. Interruttore. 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 Il, trigione, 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 necessario, necessario, necessario. Limite, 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 speranza, speranza. Speranza, speranza. Calma, calma. Calma, calma. Pianeta, pianeta. Pianeta, pianeta. Capitolo. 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 Gioielli. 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 Interruttore. Interruttore. Il. Il. Trigione. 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 Necessario. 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 Limite. Limite. Speranza. Speranza. Calma. Calma. Pianeta. Pianeta. Capitolo Capitolo Gioielli Gioielli Su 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 Infilare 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 Trascurare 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 Infilare Trascurare Cencioso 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 stato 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 scimmia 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 paracadute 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 ossigeno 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 su su infilare infilare trascurare trascurare cencioso cencioso sambuco sambuco cartello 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 stato stato scimmia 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 paracadute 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 ossigeno ossigeno campione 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 Ripose in pace. Rullo. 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 Arma. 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 Riso. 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 Fallimento. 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 Acuto. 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 Relazione. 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 Ricordare. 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 Così. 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 Campione. Campione. Riposa in pace. Riposa in pace. Rullo. Rullo. Arma. Arma. Ricordare. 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 relazione relazione ricordare ricordare così così matrimonio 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 lavello lavello capelli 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 energia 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 grave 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 pelle canestro pelle canestro pelle canestro colpa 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 cooper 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 Cooperazione Informatica Tradizionale Tradizionale Matrimonio Lavello Capelli Energia Energia Grave Grave Pellacanestro Pellacanestro Colpa Colpa Cooperazione Cooperazione Informatica Informatica Tradizionale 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 Progetto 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 Capo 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 Perdismo Salvo restriction Series domare bozza campagna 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 esattamente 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 mancia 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 lavoro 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 progetto capo capo salvo che salvo che salvo che domare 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 bozza bozza campagna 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 esattamente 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 mancia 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 lavoro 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 colare tuba pelle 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 ferro pastore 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 condizione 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 collezione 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 geneticamente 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 vaso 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 abilità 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 rotolo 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 copione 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 passante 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 ferro ferro test pastore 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 Geneticamente Vaso Vaso Abilità Abilità Rotolo Rotolo Copione Copione Erba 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 Crescita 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 Confuso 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 Conseguenze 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 Posizione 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 Marinaio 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 Gallone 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 Zallo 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 Nube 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 Erba Erba Crescita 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 Conseguenze Conseguenze Posizione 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 Zallo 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 Nube Nube Odore Stupire Stupire Odore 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 Assistenza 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 Successo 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 Sciacquare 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 Concentrarsi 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 Rapido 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 Metà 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 Animale Importa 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 Stupire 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 Odore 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 Assistenza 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 Successo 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 Sciacquare Cosette Succando Utilizzare Per Concentrarsi. Rapido. Rapido. Metà. Metà. Animale. Animale. Importa. Importa. Disegnare. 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 Folla. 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 Isola. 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 Pillola. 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 Sofio. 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 Accanto. Accanto. Libro. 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 Frequenza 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 Diverso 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 Favola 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 Disegnare Disegnare Folla Folla Isola Isola Pillola Pillola Soffio Soffio Accanto Accanto Libro Libro Frequenza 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 Diverso Diverso Favola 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 Favola